La sua storia Senza poliziotti, senza morti Un'altra vittima innocente Beh, che dobbiamo fare? Non dobbiamo uscire più Ogni battaglia ha il suo prezzo Abbiamo un altro morto Più la vaccina E non muore! Fino a che punto puoi spingerti? Abbiamo prove schiacciate Che succede a questa città? Cortatemeli tutti Per combattere la Camorra Tratto da una storia vera Quella ha ripulito tutto il quartiere, è troppo bello Perché stia finendoci a morta? E va Facci il suo favore E non voglio morire Io sono gente ma lì Quando finirà questa tortuga? Ed è subito sera Un film di Claudio Insegno